Musica In destra 4 meno lunga E accenno sinistra e destra 4 Accenno sinistra e in destra 4 Per destra 4 meno Per destra 3 meno lunga gira Per sinistra 3 meno chiude In destra 3 più Occhio sinistra 2 sale Per destra 4 meno In sinistra 4 E accenno destra e sinistra 3 lunga Occhio tornante destro Per destra 3 gira Destra 3 gira In sinistra 4 E accenno destra Occhio sinistra 2 sale Per destra 3 meno Per sinistra 4 meno lunga A rail Sinistra 2 lunga gira Sinistra 2 lunga gira 50 Destra 4 E sinistra 3 più In destra 4 lunga Per sinistra 4 meno Per accenno destra Per sinistra 4 Per accenno destra E destra 4 E sinistra 4 meno Per destra 3 più a rail Per accenno sinistra In destra 4 meno Destra 4 meno Occhio sinistra 3 meno chiude E destra 3 più In accenno destra E sinistra 3 più Sinistra 3 più E destra 3 Per destra 3 più E sinistra 3 meno In destra 3 meno E sinistra 4 Per sinistra 3 meno Sinistra 3 meno E sinistra 3 meno chiude In destra 3 lunga gira In sinistra 4 apre Accenno destra E sinistra 4 Per sinistra 4 Per accenno destra Sinistra 50 Per destra 3 Per destra 3 Sinistra 2 In destra 3 meno E sinistra 4 Occhio a rail Sinistra 2 Sinistra 2 a rail E destra 4 E accenno sinistra E sinistra 3 meno chiude E destra 3 meno E sinistra 3 più In destra 4 In sinistra 4 meno Per destra 3 meno E sinistra 4 In accenno sinistra In destra 4 50 A rail rosso Destra 4 meno Per sinistra 4 meno tieni Occhio destra 3 più Destra 3 più In sinistra 4 Occhio a rail Sinistra 2 gira Sinistra 2 gira In destra 3 più lunga In sinistra 4 meno Occhio a rail Destra 2 gira Destra 2 gira In accenno sinistra E destra 4 meno E sinistra 3 meno tieni 3 meno tieni Occhio occhio Tornante sinistro In destra 3 meno gira Destra 3 meno gira E accenno sinistra E accenno destra E sinistra 4 meno 4 meno Per occhio destra 2 gira In sinistra 4 meno In sinistra 4 meno In destra 3 meno chiude Per sinistra 2 lunga gira Sinistra 2 lunga gira Per sinistra 4 meno In sinistra 3 meno In sinistra 3 meno E accenno destra E sinistra 4 E accenno destra E sinistra 3 più E destra 3 meno E sinistra 3 più Occhio Destra 2 gira Destra 2 gira Per sinistra 4 meno E destra 4 E sinistra 4